Daria Bignardi, non vi lascerò orfani. In questa edizione un po' alla mano, dell'Oscar Mondadori. D'altra parte, cosa volete? Bisogna abbattere i prezzi. Se volete abbattere i prezzi, bisogna adeguarsi. Pensa a quei libri che costano 30 euro. Ma dove andiamo? Ma dove vai? La cugina Maria Luisa, un'altra dei 6 figli della zia Olga, ci ha raccontato di quando nel 42 andò un mese al mare a Cattolica con mia madre, che aveva 19 anni ed era così bella, ma così bella, che quando passeggiava per strada la gente si girava a guardarla a bocca aperta. Fu la prima estate che passarono senza la nonna Adele, morta il 23 febbraio di quell'anno. La nonna si era curata l'ulcera per più di 10 anni, per poi morire di tumore allo stomaco tra molti tormenti, assistita da mia madre che le faceva le iniezioni di morfina, come poi ho fatto io a mio padre nei suoi ultimi giorni di vita. Recentemente un'altra cugina ci ha detto in che modo la nonna Adele venne a sapere di avere un tumore. Evidentemente era noto a tutti tranne che a lei, come usava una volta. Un giorno non aprì la porta a una signora che andava a trovarla, rimanendo dietro le persiane accostate senza rispondere al campanello e fingendo di non essere in casa. Da lì sentì la sua padrona e vicina di casa raccontare alla visitatrice che lei, povera Adelina, forse era fuori perché avendo un tumore andava spesso a farsi visitare. Il comportamento della nonna Adele mi ha molto ricordato mia madre, che era il tipo da fare cose come non rispondere al campanello o telefonare e poi mettere giù. Quando la nonna Adele morì nella casa di via Argelati a Bologna, la zia Olga e la sua famiglia andarono ad abitare con mia madre e il nonno Oliviero. Nell'autunno del 43 la mamma con sorelle e nipoti sfollarono a Castel San Pietro per via dei bombardamenti. Fu qui che le sorelle Gianna Rosa e Olga Bianchi, figlie del direttore di banca, conobbero i figli del suo caro amico Dante Bignardi, il veterinario, Annalena e suo fratello trentenne Ludovico, che dopo 9 anni nell'esercito, di cui uno di guerra in Africa, uno in Albania e uno in Jugoslavia, era tornato a casa. Un giorno di dicembre del 44 a Ludovico fu affidata la giovane Gianna Rosa da riaccompagnare da Castel San Pietro a Bologna, a piedi lungo la via Emilia perché le linee ferroviarie erano sospese per i bombardamenti. La mamma raccontava che si innamorarono durante quel viaggio, nonostante lui si buttasse continuamente nei fossi al passaggio dei bombardieri, mentre lei non si stesse stordita d'amore o coraggiosa. Non faceva una piega e continuava a camminare. All'arrivo a Bologna erano fidanzati. Il 4 giugno del 45 si sposarono nella cattedrale di San Pietro a Bologna, in via Indipendenza. Un matrimonio povero, con i cicchetti sotto le scarpe per riparare i buchi delle suole. Lei aveva 21 anni e lui 30. Nelle fotografie del matrimonio sono magrissime e quasi sciupati. Lei ha un taglieur blu, una camicetta bianca con dei volant sul davanti e un piccolo cappello. Lui la cravatta argentata e un doppio petto grigio scuro
con il fazzoletto bianco nel taschino, gli occhi azzurri profondi dentro il viso affilato. Hanno un'aria stanchissima in quella foto di matrimonio. Forse erano stressati come tutti gli sposi, forse durante la guerra, che era appena finita. Si erano nutriti male, forse erano consumati dal reciproco amore. Dal momento in cui si erano visti per la prima volta a quello del matrimonio, erano passati solo 6 mesi. Per sposare il babbo, la mamma aveva lasciato il fidanzato montenegrino Goico, conosciuto a Venezia, dove era iscritta a lingue all'Università Ca' Foscari. Il babbo, invece di ragazze, ne aveva lasciate 2. Giulia, la fidanzata storica di Castello con cui stava da 10 anni, e Nada, una biondina conosciuta durante la guerra a Ragusa in Jugoslavia, di cui conserviamo moltissime foto, come peraltro di Goico. Con Donatella ogni tanto immaginiamo che i 2 fidanzati slavi abbandonati avrebbero potuto conoscersi e fidanzarsi a loro volta.